Buongiorno e bentrovati a questa nuova edizione della rassegna stampa di sabato 18 dicembre. Iniziamo quest'oggi dal Corriere delle Alpi. Il titolo principale, con grande evidenza in prima: il Veneto anticipa, siamo già gialli, obbligo di mascherine all'aperto. Zaia cambia il colore prima del decreto di Speranza, del ministro Speranza. Nessun limite per gli spostamenti e per le attività commerciali. Il tema è sviluppato nelle prime pagine del Corriere delle Alpi, che iniziano facendo il quadro della situazione nazionale, con un numero che fa da titolo per tutta la pagina: 28.632. Balzo dei contagi giornalieri, mai così tanti da oltre un anno quelli registrati ieri. Da lunedì 12 milioni di italiani sono in zona gialla, compresi i veneti. Scende l'indice RT calcolato sui sintomatici, un dato sempre meno efficace per prevedere la diffusione del virus. E poi sono messe in evidenza alcune opinioni, quella di Silvio Brusaferro, presidente dell'Istituto Superiore di Sanità. Le infezioni sono al livello dei casi registrati nel 2020, ma i ricoveri e i decessi oggi sono inferiori. E poi Francesco Figliuolo, commissario per l'emergenza: bisogna continuare a essere responsabili. Il Natale è un periodo di acquisti e di grandi assembramenti. E ancora Roberto Speranza, ministro della Salute: finora abbiamo somministrato in Italia 104 milioni di dosi di vaccino. Questa è la prova di un grande paese. Oggi, insieme al Veneto, anche Liguria, Marche e Trentino si preparano a entrare da lunedì in zona gialla. Coprifuoco di Natale per i Novax, il governo pensa al modello Austria. Si fa strada l'ipotesi di un lockdown selettivo nei giorni più a rischio assembramenti per chi non è immunizzato. L'epidemiologo greco del Comitato Tecnico Scientifico: Omicron ha una trasmissibilità elevata ed è destinata a dilagare anche da noi. Come sapete, si tratta dell'ultima variante del coronavirus. Andiamo a quella che è la situazione veneta, con l'approfondimento del titolo che era stato lanciato in prima pagina. Il Veneto anticipa la zona gialla, da oggi mascherine anche all'aperto, ma nessuna sanzione per i trasgressori. Zaia: non giochiamo a guardie e ladri, ma confido nel senso civico dei cittadini. Gli operatori sanitari di ospedali e RSA verranno sottoposti a tampone ogni 4 giorni. E il Corriere delle Alpi propone anche una infografica, un disegno con le regole in zona gialla. Non ci sono limiti agli spostamenti e anche le attività sono aperte. C'è obbligo della mascherina al chiuso e all'aperto. Per recarsi in alcuni luoghi basta il Green Pass semplice, per altri il Green Pass rafforzato. Basta il Green Pass semplice per salire sui mezzi pubblici, per andare in palestra, piscine e spogliatoio, per andare negli impianti di sci, per l'albergo, per l'aereo, per le mostre e musei. Serve invece il Super Green Pass per bar e ristoranti al chiuso se seduti, per teatri e sale concerto, per il cinema, per le feste non seguenti a cerimonie, per gli stadi o i palazzetti, per le discoteche o le sale da ballo. L'appello dei pediatri: vaccinate i bambini. Gli specialisti si mettono insieme e spiegano ai genitori perché è fondamentale proteggere i più piccoli dal virus. L'Omicron prevalente entro 2 mesi. Il vaccino protegge dalla mutazione. È quanto sostiene Favarato, direttore del laboratorio di citogenetica dell'ospedale di Mestre. E per quanto riguarda la situazione bellunese, scuola: leggero calo dei contagiati, sono 58 le classi in sorveglianza. Procedono le inoculazioni per il richiamo. Il primario Cinquetti: a fine 2021 quasi il 90% avrà avuto una dose. Si tratta del primario della prevenzione della ULS 1 Dolomiti.
Ma dopo questa ampia pagina dedicata alla emergenza sanitaria, andiamo alle pagine che il Corriere delle Alpi dedica alla provincia di Belluno. Dolomitibus ancora a corto di autisti. Salta il servizio di linea per gli sciatori. La decisione è comunicata agli operatori, si cercano alternative. Il presidente della provincia Padrin: lasciare a piedi i turisti sarebbe un disastro. Duro colpo al settore, gli impiantisti sono preoccupati. Manovra finanziaria del governo, CISL in piazza a Roma. Va migliorata. Dopo lo sciopero di CGIL e UIL, oggi tocca all'altra confederazione manifestare. Il segretario di Belluno Treviso Paglini: in questa fase serve il confronto, non lo scontro. Casa Tua festeggia i 25 anni di attività. Oltre 5.000 gli ospiti accolti in questi anni nella struttura. Giorgio Zampieri, anima della struttura: per il futuro l'impegno continuerà. E poi alcuni dati sulla occhialeria che cresce e recuperati i numeri pre-Covid, l'analisi effettuata dall'assemblea di Anfao, esportazioni in aumento del 37% sul 2020. Luigino Boito lascia Certottica, la governance va rinnovata. Dopo 30 anni al vertice, la decisione è stata ufficializzata all'assemblea dei soci. Stop a quad e bici sulle silvopastorali. Il decreto fa paura, ma decide la regione. La norma, già entrata in vigore, allarma gli appassionati. L'assessore regionale Bottacin: non cambieremo la nostra legge. 3 ministeri in campo per la tutela ambientale, coinvolte anche le strade forestali. Provincia e DMO contro i divieti. Il cicloturismo per noi è strategico. Pochi timori negli enti, più allarmati gli impiantisti. Quelle strade servono per fare i lavori. Sindaci e consiglieri chiamati al voto. La provincia si rinnova. Unico candidato per la presidenza è Roberto Padrin. 2 liste per il consiglio. Si sfidano centrodestra e centrosinistra. Sono in programma oggi queste votazioni per il rinnovo del consiglio provinciale e per le elezioni del suo presidente. Siamo alla pagina di Feltre. Piazza Isola, bocciati i fiori, poca gente e affari scarsi. Gli ambulanti non hanno digerito lo spostamento per fare posto al mercatino, decisione imposta dal comune, non c'è stata possibilità di dialogare. Prove tecniche di ZTL con i primi test, l'entrata a regime a primavera 2022. Siamo sempre a Feltre. Si lavora al software che dovrà gestire i controlli dei pass. Facchin: i cittadini saranno debitamente informati. Si tratta di Filiberto Facchin, il comandante della polizia locale di Feltre. Ignan: presepi al Casel e chiesette aperte oggi in quel di Santa Giustina. Rispunta il gatto selvatico, si azzuffa con una faina, ma ne esce malconcio, raccolto e curato ad Arsier. L'episodio si è verificato nel cortile di una donna che ha dato l'allarme. Sul posto servizi veterinari, volontari e agenti della polizia provinciale. 100 milioni in arrivo da un bando regionale per i rifiuti della SAP, l'azienda di Fonzaso. Sedico: progetto antibarriere, i futuri lavoratori edili in giro in sedie a rotelle. Ideata una lezione sul campo, gli studenti si impegneranno in favore della accessibilità. Vapori e detersivi e alcol, media evacuata in Alpago, una decina di studenti portati in ospedale. Si è temuta una fuga di gas, poi l'ARPAV chiarisce il mistero, colpa dei disinfettanti usati per la frequente pulizia anti-Covid.
Soverzene e Ospitale soffocano per il traffico, necessaria la variante. Questa la sintesi di una protesta dei sindaci. Frana ad Avestra di Ospitale di Cadore, da martedì a giovedì ANAS farà il disgaggio della parete. Ed eccoci a Cortina, torna il polo sulla neve, in scena Fiames, una sfida internazionale. Dopo 2 edizioni di rodaggio, l'evento prende il largo, in programma 3 giornate di gare e la sfilata in centro. Centro Cadore, ciclabile attorno al lago, sì allo studio di fattibilità. Lunedì si chiedono i fondi. D'Incà, il ministro, e Domenech, l'onorevole del PD, ai sindaci: solleciteremo soluzioni per la galleria del Comelico. Ministro e parlamentare si impegnano a confrontarsi con prefetto e ANAS. Seconda canna, dovrà essere valutato l'inserimento nel piano pluriennale. E per lo sport, la Dolomiti Bellunesi va a caccia di conferme a Carlino. Lauria, l'allenatore, serve vincere per il salto di qualità. I bellunesi a segno da 2 turni e oggi in Friuli saranno tutti. Il terzo fuoriquota Toffoli ha deciso di abbandonare il gruppo. E dal Corriere delle Alpi passiamo al Gazzettino di Belluno. Titolo principale in prima: detersivi nell'aria, scuola evacuata. L'odore acre ha invaso ieri le medie di Posdalpago. 6 ragazzini sono finiti in ospedale, 5 a casa con sintomi meno gravi. Spiega il giornale. Scuola chiusa, un centinaio di alunni evacuati, 6 ragazzini in ospedale e altri 5 con sintomi lievi. È accaduto ieri alla scuola secondaria di primo grado di Posdalpago. Gli alunni ricoverati sono stati tutti dimessi, gli ultimi in serata, dopo gli accertamenti che non hanno fatto emergere nulla di grave. Ed è arrivata anche la soluzione del rebus, che aveva tenuto in sospeso per tutta la giornata, con doppio sopralluogo da parte dei vigili del fuoco e dell'ARPAV. Le esalazioni erano dovute a prodotti detergenti. Le 2 classi che hanno accusato il malessere che aveva fatto scattare l'allarme dopo la ricreazione avevano in comune il passaggio in un vano scala dove c'erano i bidoni con i rifiuti. Le analisi dell'ARPAV hanno evidenziato nei campioni d'aria sostanze compatibili con prodotti utilizzati per la pulizia. In serata il via libera alla riapertura della scuola, oggi lezioni regolari. E andiamo all'interno del Gazzettino di Belluno, dove si parla di emergenza sanitaria. Un positivo su 10 rifiuta le cure Covid. Il primario scaggiante di malattie infettive. Rimaniamo interdetti di come si possa andare incontro alla morte con queste convinzioni. Dicono che stanno bene e che si curano con vitamine. A Ponte nelle Alpi intanto record di vaccinazioni, somministrate 1000 dosi in una giornata. Aumentano le classi scolastiche in quarantena, ma i dati confortano. Il 17 dicembre 2020 le persone positive erano 5 volte quelle di ieri, i ricoverati 4 volte. Le zone più colpite ora sono Agordino, Bellunese e Feltrino. Spesa senza mascherina, aggredisce chi la rimprovera. Episodio all'interno della Lidl a Feltre. La vittima ha chiamato i carabinieri. Mi è venuto addosso e all'esterno del supermercato ha provato a investirmi. Comuni fusi. I matrimoni, per così dire, la parola è scritta tra virgolette, continuano a fruttare. Borgo Valbelluna riceve 2 milioni di euro, Alpago e Longarone 1,2 ciascuno, Val di Zoldo 726.000 euro, mentre Querovas 584.000. Consiglio provinciale, oggi si vota. Urne aperte per gli amministratori chiamati a eleggere i rappresentanti di Palazzo Piloni. In corsa un solo presidente, Roberto Padrin, il presidente uscente. La sfida tra centrodestra e centrosinistra anticipa le elezioni dei 2 comuni più grandi, Belluno e Feltre.
E siamo proprio sulla pagina di Feltre. Braccio staccato al Cristo, danni ingenti. In corso di stima il valore dell'opera di Terilli presa di mira dai vandali in concattedrale. Non tornerà mai più come prima. Verifiche in corso anche sugli altri oggetti della chiesa per escludere che siano stati toccati, lesionati nel corso del Blitz. L'antiquario Consada resterà per sempre una cicatrice sulla scultura e il miglior restauro non potrà cancellarla. Lotta con la faina, gatto tramortito. Il felino selvatico ritrovato in gravi condizioni accanto al grande predatore ormai privo di vita. Per la polizia provinciale gli animali potrebbero essere precipitati da una roccia dopo una colluttazione. L'esemplare di Felis silvestris è stato catturato e rifocillato, poi la liberazione nei boschi di Arsier. San Gregorio nelle Alpi, pochi i bambini iscritti alla scuola, la prima elementare è in pericolo. Da oggi il nuovo skyline di Cortina, la cabinovia che farà la storia. Alle 10 viene presentato l'impianto tra Son dei Prade e Bain de Dones, un nuovo profilo per lo sci. Ricordiamo che si tratta di un impianto, una cabinovia lunga oltre 4 km che collega la zona delle Tofane a quella del Passo Falzarego. Bottega d'arte, soci alla sbarra per bancarotta ad Auronzo. E torniamo a Cortina per segnalare che oggi c'è una prova della Coppa del Mondo di snowboard. Buco per la Val Fiorentina Spa, l'opposizione preoccupati. La partecipata presenta un buco di 1 milione di euro dovuto al lockdown e i ristori tardano. Oggi l'assemblea. Galleria, anche i bimbi chiedono risposte. L'istanza presentata ieri mattina dagli studenti durante la visita del ministro D'Incà all'Istituto di Santo Stefano Ecumenico Superiore. L'esponente del governo e l'onorevole De Menec hanno partecipato alla conferenza dei sindaci. Faremo fronte comune. E per lo sport, oggi un anticipo che è un esame di maturità. Si tratta del calcio e della partita che la Dolomiti Bellunesi, che milita in Serie D, disputerà in Friuli. Pallavolo, aspettando la A3, ecco Feltre e Sedico in Serie B2 femminile e in Serie D. E ancora per lo sci, gigante in tutti i sensi. René De Silvestro vince a St. Moritz, è il suo terzo trionfo in Coppa del Mondo, buon auspicio per le Paralimpiadi 2022. Alba in crescita, prima azzurra nella vertical. Non è arrivato il podio, ma il quinto posto di Alba De Silvestro nella prima vertical della Coppa del Mondo 2021-2022 di sci alpinismo. Un risultato che può considerarsi certamente confortante. Si chiude qui questa edizione della rassegna stampa. A tutti voi il più cordiale a risentirci.